Guardo gli asini che volano nel cielo, ma le papere sulle nuvole si divertono a fare cigni nel ruscello, bianco come inchiostro. Vanno i treni sopra il mare tutto blu, e le gondole bianche sbocciano nel crepuscolo sulle canne di bambù. Du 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 du. Queste strane cose vedo ed altro ancora. Quando ticchete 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 ti, sento che è guarito il cuore dall'estasi d'amor.